nostra. Sentite? Stanno arrivando i rumori. Li sentite i rumori? Dai cazzo! No, no, madonna mia, oggi è difficile, sto preparando le cose. Vi invito a scaricare OneFootball perché ci dà notizie della formazione prima di tutti gli altri e io mi sto cagando sotto, ammetto. Avevamo indovinato parte della formazione, semplicemente non Koulibaly perché io lo volevo far riposare, ma meglio quando gioca. E poi le cose che sapevamo. Ferrari e Chiriches. Che se ci sentivo per tutta una... Non solo difensivo. Bravo Osimhen! Ha preso il fallo, vai. Pallone perso. Bravo. Tocca corto per Mertens, eccolo! Ah! Ragazzi, come avevamo detto, un po' di aggressione perché loro fanno il fazzoletto e noi possiamo subito arrivare al tiro, vedi? Esatto, la pressione è alta, li fa sbagliare perché loro si prendono questo rischio e dobbiamo... Bravo Bakayoko. Koulibaly. Bravo Bakayoko. Lozano sveglia. Ecco, no! Grande risposta. È andato di intuito. E No! Bravo Fabian di posizionamento, dai. Se n'è andato Yusai. Passa l'albanese, il cross deviato, altra possibilità. No, gioca male perché sfiora di Lorenzo, ma non arriva a tirare poi Dai Ciucchi, lo senti? Perché stai laggiù? Bravo Manolas. Ragazzi, è una partita di un tatticismo estremo. Io sono così teso che voi non potete avere idea perché c'è il rispetto da entrambe le squadre. Quando c'è il palleggio nessuno cerca di scoprirsi troppo, si vorrebbe pressare ma c'è precisione nei passaggi stretti, quindi vanno in porta. Entrambe le squadre possono andare in porta con 2 passaggi. È una roba che mi... sto soffrendo fisicamente proprio, fisicamente. Buona la pressione in questo caso, dai, cazzo. Vedi Boga che significa il dribbling. Mamma mia, se n'è andato. Bravo Osimhen, dai che te la sei rubata. Dai, c'è Mertens, ma tu provi fino in fondo il tiro. Va bene, Mertens si è portato l'uomo e va bene anche così. Chi c'è? No, cazzo! Polita! Il verticale di Bakayoko mi sta piacendo tantissimo. Lozza, sei tu che stai venendo meno oggi, eh? Finora. Dai, che questi sbagliano un sacco di appoggi. Com'è possibile? Cade da solo. Bravo Politano, l'ha ripresa. E dai, lo chiami un fallo? Quello là non lo rivedremo. Quello là dove Osimhen cade da solo. O lo ammonisci per simulazione oppure me lo fai rivedere. Lo vedi che lo aggancia qua. Involontario, ma è fallo. E c'è il danno procurato. Buono il recupero di Lozano. Dai. E c'è. Cazzo. No, Lozano, mamma mia. No, niente. Ha preso il pallone. Allora ha preso il pallone. Il sombrero, aiuto! E vabbè, poi non è che uno può sperare tanto di più. E va bene così. Ma mettila nel cerchio, perché sto fatto non l'ho mai capito i giocatori, che hanno sempre mettere fuori. Un primo tempo complicato, dove lasciamo un po' più possesso palla al Sassuolo, perché noi siamo più verticali e andiamo in porta e siamo stati più pericolosi. Si può dire. Dai ragazzi, dai. Allora, se questo video raggiunge 250 like andiamo live stasera. Cazzo! Invece no, va ancora Mertens. A mano aperta consigli in calcio d'angolo. Madonna mia. Non lo molla. Bravo Osimhen, la difesa della palla e il tiro. Bravo, sta imparando un sacco di cose. Dai ragazzi, non mormoriamo. Vi sento mormorare per qualche controllo un po' difettoso. È una partita difficile. Bravo Di Lorenzo, dai, fuori. Lozano è da sostituire in questo momento. Bakayoko. Guarda la fisicità, guarda. Quello è lento ma non lo puoi fermare. Non ci posso credere. Cazzo! Sfiora la palla. L'ha sfiorata con la suola, ma è rigore. Ha sfiorata, non è abbastanza. Locatelli
Napoli 0, Sassuolo 1 al Cazzo! 50. Stiamo giocando con uno in meno, mi dispiace dirlo, ma Lozano purtroppo non ha dato nulla oggi. Dai, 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 dai! Kirikesh lo rallenta ma non lo frena. Osimhen al Cazzo! cross. Non c'era! Questo è il fuorigioco. Non c'era questo fuorigioco! Cross sul- C'è Mertens! No, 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 no! Che errore di Dries Mertens. Ma che palla di Non è possibile! Bravo Koulibaly! Dai, dai, approfitta, approfitta! De Frel, il cross. Cazzo! Ne tiriamo uno bene di calcio d'angolo, che li abbiamo tirati malissimo. Bravo, bravo Osimhen! Brutto pallone. Ah! Rovesciato. Lancio. Buono! Ayan si Dai, avanza. cazzo! Bravo Kuli! Dai Fabian! Tenere vivo l'attacco del Napoli a scaricare su Mario Rui con il sinistro. Pallone. Bravo, bravo Osimhen! Dai, dai, continua! Dai, dai, era fallo però! Lopez. Dai ragazzi, un ultimo sforzo, regalatemi un sogno! Mannaggia! Parte il cross. Dai, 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 Osimhen, no! Attraversa il Manolas! No, Las fuori gioco. No, no, no! Abbiamo detto che dobbiamo cambiare la regola, cambiamola oggi. Interpretazione. Oddio, mamma mia, che sofferenza oggi, mamma mia. Fuori gioco. C'è, Osimhen, c'è. Dai, Culi. La prima volta poi lo lascia lì. Eccolo, Osi, trattenuto però. Trattenuto prima, no, non ti prendere la questione. Trattenuto prima, non dal portiere. Calmati, calmati, c'è il VAR, calmati. Ecco qua. Maxim Lopez, Maxim Lopez, Maxim Lopez. No, no, vabbè, questa è proprio è la classica, no? È la classica, perché noi arriviamo da che non ci danno il rigore, ci pensiamo troppo, invece di, capito, di rientrare subito in partita è colpa nostra. Sì, perché ci sono due situazioni. Sentite? Stanno arrivando. I rumori, li sentite i rumori? Mamma mia, che papera Ospina qua. Papera. Cioè, c'aveva tutta la porta, quello gliel'ha tirata addosso, papera. Guarda, hai sentito? Vallo a vedere, perché vuole che... Almeno vallo a vedere, no? Verso Osimhen. Niente, vabbè, oggi possiamo provarci per 50 anni in più, non entrerebbe mai. Ve lo dico, mo' al di là degli episodi così, colpa nostra, perché due occasioni mi ricordo a caldo così. Il tiro a porta vuota di Osimhen che prende il portiere, che fa il miracolo, consigli dopo errore suo, e poi clamorosissimo Mertens, là è mancanza di concentrazione, mancanza di cazzimma, è mancanza che non sei nella partita, è inaccettabile quell'errore di Mertens, inaccettabile. Da New York Valerio Fluido è tutto, non lo so, se vado live state tuned. Amici belline, vi siete iscritti al canale? Lasciate il like, se non vi siete iscritti al canale siete completamente pazzi. E se arriviamo a 5.000 iscritti io poi vi faccio un regalo, estrazione a sorte, si chiama giveaway, da Brooklyn, Saverio Solito, non mi ricordo.